Te l'ho sempre detto, figlia mia, non siamo eterni. Tu non hai mai voluto ascoltare quando ti parlavo in questi termini. Hai scacciato le parole, allontanato il pensiero. Poi è arrivato lo schiaffo della vita. Hai guardato negli occhi la malattia. Sei cresciuta all'improvviso. Hai cercato un vocabolario inconsueto per starmi accanto, improvvisando un'allegria che non avevi. E ci sei riuscita davvero. Sentivo il tuo amore quando mi abbracciavi. Io non ho mai mollato anche per questo, per il tuo generoso essere figlia innamorata. Cosa credevi che non me ne fossi accorto? Ti ho osservato attentamente, ti vedevo mutare giorno per giorno mentre accumulavo fazzoletti di carta nella tasca della vestaglia da camera. Ho chiesto scusa a mamma tante volte per la vita a cui l'ho costretta. Lei non mi ha mai fatto pesare nulla. Siete stata la mia forza, voi due, le mie donne. Siete state capaci di starmi accanto sempre, giorno per giorno. Tu trovavi sempre la maniera di farci ridere. Era l'unico modo che avevamo di prenderci gioco del male e lo abbiamo fatto fino alla fine. Abbiamo riso insieme di ogni cosa, celebrando la vita che con me è stata buona, concedendomi il tempo che i medici ritenevano impossibile. Sono grato al fato per quello che ho avuto. Ogni giorno, ogni attimo è stato un dono e non l'abbiamo mai sprecato. Mai. Sprecare il tempo è un reato. Ogni momento è stato quello giusto per gioire. Io vivo nell'amore. Nel silenzio che ora m'appartiene, ti sono sempre accanto. Mentre tu ti aggrappi alla memoria per scoprire che questa distanza incolmabile ci avvicina ancora di più. Non farti troppe domande. Chiudi gli occhi e respira profondamente. Non è cambiato nulla. Non si va via per sempre. Il tempo non esiste. Conta solo l'amore che ci si è scambiato. Non è l'ultimo viaggio, è l'inizio della luce. Pensa a te, figlia mia. Quante volte te l'ho detto. Sei così brava quando scrivi i tuoi articoli. Li leggevo tutti, finché gli occhi me lo hanno consentito. Leggevo e mi pareva di vedere un film. Mi piacevano le storie che ti andavi a scovare e raccontavi. Ho sempre pensato che saresti dovuta diventare ricca per quanto sei brava. Invece ti ho sempre vista sprecata, in una televisione locale e a scrivere sul giornale dove ti pagano pochi euro. No, figlia mia, vola alto. Tu hai un dono. Abbi il coraggio di viverlo fino in fondo. La vita è una. Pensa a fare quello che ti piace. Non dar retta a tua madre quando è in ansia. Hai fatto bene a cercare la tua isola e fallo ancora tutte le volte che vorrai. Tu hai saputo mettere in pausa la vita e fermarti a cercare un senso, lontano dal rumore dell'inutile. E non è da tutti. Non mi importa non essere diventato nonno. Non mi aspettavo da te che mi portassi a casa un bravo ragazzo docile per sperare di starti accanto tutta la vita. Tu che scalpiti, se stai lontana dal mare, devi cercare il mare in ogni stagione. Quelli come noi sono liberi. Scappiamo da chi pretende di indicarci la strada.
Qualcosa ti va storto? Fotti ten! Fatti scivolare addosso quello che non ti piace. Tu sei un giacimento di entusiasmo. Non intristirti mai. Fai pace col tempo. Tanto tutti invecchiamo. È la vita che ti neghi che ti fa sfiorire, non le pagine del calendario. I tuoi desideri sono gli unici che possono salvarti. Fatti risucchiare dalle tue passioni. La tua natura lo esige. La vita non vissuta fa ribrezzo a quelli come noi. Pensa a te. Te lo devi. Cerca sempre di essere felice. A modo tuo.